Oh nonna, nonna cara, nonna bella, non la ricordi più l'antica storia, la storia antica della Verginella e del fumo che adugge al Castel d'Oro? Se la ricordi, nonna mia diletta, narrala ancora, come al tempo antico. Narrala, tornerai la mia nonnetta, e io sarò più buono che non dico. Grave negli occhi bianchi di capire, la nonna lascia il fuso e mi riguarda. Poi ripete i tuoi versi, tanto bene, con la sua voce fluente, e già tardi. C'era una volta, al tempo delle fate, una fanciulla bella come il sole. Aveva capelli d'oro, gote rosate, e due grandi occhi belli, come viole. Color che la vedevano abbagliati stavano, dicevano a sorridere: quanto è bella, che occhi immacolati. Certo, del regno antico è la regina, ma non un regno né un'illustre gente vantava in me l'angelica fatina. Ella viveva nei campi umilmente, figlia diletta d'una contadina. I giorni ella passava in mezzo ai prati, scegliendo gentilmente fior da fiore, mentre a frotte il cielo e innamorati le gorgheggiavano l'inno dell'amore. E tutto non fioriva, tutto rideva là nella capannuccia fortunata, dove con la mamma ella viveva la dolce vita semplice e beata. Resiste ancora la povera casetta, ma non sorride più come una volta, preda di mosche e ortiche sta negletta a rimpianger colei che la fu tolta. Or dunque, era un bel dì di primavera e lei si trastullava nel suo campo, quando al galoppo giù per la brughiera un cavaliere apparve con un lampo, e vide là tra i fiori l'angeletta bella più che la stella mattutina, e come il falco con la preda eletta la ferra e via lontano la trascina, e via col vento verso il mare, verso il castello nero, solitario, galoppa su galoppa via, destriero porta la bella Vergine al Calvario. Qui giunto il cavaliere sulla torre, che superba si innalza verso i cieli, la bella addormentata va a deporre, e poi comincia a scioglierla dai versi. Di già l'avide mani il puro fiore va immacolato, ed ei vie più s'accende, quando ecco ella si scuote dal torpore, mentre dal cielo l'angelo discende e parla dolcemente alla bambina, dicendole: Gesù, vieni in paradiso, vieni. Ti vuole in cella Madonnina, colei che vince il mal con il dolce riso. Detto, si invola. Lei, decisa, allora sfugge la stretta del mortale ingordo, e qual cerva atterrita fugge ogni ora, finché non giunge là, sul tristo bordo. Fra morte e vita, l'ultimo pensiero vola alla mamma cara, che la cerca. Piange la mamma e grida nel sentiero, piange la pelle e grida a chi la cerca. Oh mamma, mamma, a te, non mi scordare. E come la colomba spicca il volo, dritta, sicura, senza mai tremare, così si lancia lei, decisa, al suolo. Un turco guglio, e l'anima beata abbandonò lo spoglio del peccato, e di luce di stelle coronata volò, cantando: gloria a Dio, beato. La madre sola, pazza di dolore, la figlia sua chiedeva nulla più, e piangeva e urlava nel furore: fuma castello, al tempo piangi tu, siccome piange e fuma questo cuore. E piangendo morì, lasciandolo chiudere il suo straziante grido di dolore, che questo a notte lancia di lassù. Perciò, nei giorni cupi dell'inverno, mentre d'intorno oria tutta tace, fuma il castello e fumerai l'eterno, chiedendo invano al cielo un po' di pace, chiedendo invano.